e inizi a vivere pienamente. Allora incominceremo il nostro primo training leaders dell'anno. Dobbiamo partire con un anno meraviglioso, una vita sull'altare. Cos'è una vita sull'altare? È l'anno del tutto, tutto per tutto, amen. Dì alla persona che è vicino a te, tutto per tutto. Ok, oggi voglio presentarvi il nostro predicatore, pastore, vescovo, imprenditore, tutto insieme. È un nostro amico, l'abbiamo conosciuto molti anni fa. È di sicuro l'uomo, lui neanche lo sapeva, ha scoperto dopo anni che gli ho detto, che mi ha dato la chiave dicendo: se vuoi crescere ricordati di delegare tanto, di investire nelle persone. Quanto più gente abbiamo sotto, più siamo sopra la montagna. E io ho detto: interessante, no? Di uno che poteva dirlo. E ho fatto tesoro di queste parole, quindi un pochino questa chiesa c'è anche la sua mano, quindi volevo invitare qua il vescovo Wellington Bernardes. Poggi vieni. Ricevetelo così con un super applauso. Fateli vedere che siete italiani, che in Italia si fa casino, che siete latini. Obrigado. Muchas gracias. Ecco, è qua con lui anche suo figlio Bernardo, che è un ragazzo che cura i ragazzi, già sta curando una chiesa intera lui, quindi wow. Muchas gracias. Eu preciso iniciar dizendo da minha alegria di stare aqui. Voglio incominciare parlando della gioia che ho nell'essere qui. Talvez, bem possível que dessa lideranza che sta qui. È molto possibile che anche alcuni dei leaders che sono qui. Eu fui dos primeiros a vê-la trabalhando, buscando a Deus para que isso acontecesse Io sono stato uno dei primi che ha visto il vostro pastore cercando Dio perché oggi ci fosse quello che c'è. Esta pastora è a prova viva di che questo pastore è una prova vivente di che o trabalho si faz caminhando, che il lavoro si fa mentre noi camminiamo, mas a vitória è di joelhos dobrados. Ma la vittoria la otteniamo con le ginocchia per terra. Até porque a conheci em pé. Anche perché l'ho conosciuta in piedi. Mas menos de uma hora depois estávamos todos de joelhos. Ma dopo neanche un'ora eravamo già tutti in ginocchio. Não houve cerimônia. Non c'era proprio una cerimonia per questo. Para que pudéssemos continuar juntos onde estávamos, precisávamos ficar de joelhos. Perché potessimo continuare insieme, abbiamo dovuto mettere le ginocchia per terra. E está aqui em Milão hoje e vendo essa plateia toda como líderes. E essere qua a Milano, vedere questo luogo pieno anche di leaders. A palavra mais própria que eu encontro em mim é estou emocionado. La parola che trovo dentro di me è wow, sono emozionato. Nós somos, estava dizendo ainda há pouco, nós somos a história que temos para contar. Dicevo proprio prima che noi siamo la storia che abbiamo da raccontare. E ela fica melhor quando outros podem contar a nossa história. E questa storia diventa ancora più bella quando sono gli altri a poter raccontare la nostra storia. A história de vocês. E la vostra storia. Eu conto mais lá fora do que encontro vocês. Io in realtà conto di più la vostra storia di quanto vengo qua. Como sabem, eu venho de um país que está vivendo um momento difícil, ou pelo menos quase que revolucionário. Come alcuni sanno, io vengo da una nazione che sta vivendo un momento molto difficile e quasi rivoluzionario. Estamos vivendo um momento de transformação.
Stiamo vivendo un momento di trasformazione. que parece que parte do que está acontecendo lá já foi feito aqui na Itália. È qualcosa che qua in Italia avete già vissuto, tipo le mani pulite. Aliás, é sabido que o juiz que está na frente dos processos E non solo il giudice che è davanti ai nostri processi, é um estudioso da jurisprudências italianas, è uno che studia la giurisprudenza italiana. fazendo uma modelagem nova da corrupção, da tristeza que é o mundo político. E sta facendo così, sta mettendo a posto in un modo nuovo la tristezza e la corruzione che è il mondo politico. É uma vergonha, eu que viajo em vários países, È una vergogna perché viaggio in varie nazioni, mas o câncer no nosso país chama-se Congresso Nacional. ma il cancro del nostro paese è il congresso nazionale. Eles são eleitos para buscar impunidade. Ci sono delle persone che si fanno eleggere solo per cercare di non essere puniti dalla giustizia. Há um mês atrás, um juiz Un mese fa un giudice, no meu estado, no Rio de Janeiro, là dove abito a Rio de Janeiro, deixou preso 3 ex-governadores do Rio de Janeiro. e ha lasciato in prigione 3 ex governatori dello Stato. E quando eu estou fora, principalmente estou muito em África, E quando sono fuori, viaggio, sono spesso in e Africa. parece que as pessoas mal me cumprimentam e falam: como é que está o Brasil? E là le persone quasi non mi dicono neanche ciao come stai, ma mi guardano e dicono come va il Brasile? E eu estou virando repetitivo. Está melhorando, está melhorando. E io mi sembra di ripetermi, continuo a dire sta migliorando, sta migliorando. Mas eu preciso dizer para vocês, por isso talvez o que eu vou trazer hoje aqui Ma voglio dirvi qualcosa, forse qualcosa che vi porterò oggi é um movimento que está dentro de mim, que por mais que eu queira extravasá-lo, eu não consigo se eu não for em uma plateia. è un movimento che anche se è dentro di me non riesco a buttarlo fuori se non sono proprio davanti alla gente. Até porque exatamente o que está sustentando o movimento que está sendo feito no Brasil Perché veramente quello che sta sorreggendo il movimento são brasiliano feitos por homens, juízes e procurador da República, questo do movimento Ministério Pubblico. tipo delle mani pulite fatto da un giudice, dal Ministero Pubblico. são homens tementes a Deus. Dietro ci sono degli uomini che temono Dio. São homens com grande responsabilidade no país Ci hoje, sono degli uomini con un'enorme responsabilità nella nazione, mas que têm também responsabilidade com a casa de Deus. ma che allo stesso tempo hanno una grande responsabilità con la casa di Dio. E prova, alguém pergunta para mim sempre como eu posso fazer o que faço e estar sempre dirigindo. Ad esempio, molte Casa di Dio. persone mi chiedono: ma come fai a fare tutto ciò che fai e guidare anche la casa di Dio? Tem pessoas fazendo mais que eu. Ci sono delle persone che fanno più di me, Mas também descobri que os homens ocupados é que têm mais tempo. Però quello che ho scoperto è che gli uomini occupati devono avere più tempo. Senão, o Brasil tinha, ou a África, ou os países da América do Sul, estaria muita gente trabalhando para Deus, porque tem muito desocupados. Se no il Brasile, l'Africa e tante altre nazioni sarebbero pieni di ministri, perché è pieno di disoccupati, ma gli occupati sono sempre più occupati. A grande diferença é que às vezes nós não fazemos a conta, nós mudamos a nossa vida, recebemos o amor de Deus, La grande differenza è che a volte non mettiamo questo sulla bilancia, ma noi cambiamo la nostra vita, noi abbiamo ricevuto tanto da Dio. para ser bem simplista, Per parlare in un modo più semplice, há duas situações in alcune situazioni, ou dois povos nesse momento. ad esempio 2 popoli in Os que questo estão momento. carregando a palavra de Deus, Ci procurando levá-la a ci sono outros, due tipi di persone, ci sono quelli che portano la parola di Dio agli altri e aqueles que estão lá fora, e ci sono quelli che sono là fuori, sem saber se vai para casa, che non sanno se andranno a casa, se toma algum remédio se in questo momento esatto, se prendono una medicina, e tem muito medo da noite, alcuni hanno paura della notte e amanhã
têm preocupações excessivas, e domani avranno delle preoccupazioni eccessive. sofrem com o que não aconteceu. Loro soffrono con qualcosa che ancora non è neanche successo. Estavam falando ali há pouco com outros líderes. Parlavo con alcuni O leaders melhor lugar para estarmos é onde somos esperados. e dico il luogo migliore per esserci, dove stare, è dove qualcuno ci attende. Quando você chegou aqui, estava aqui o Espírito Santo te esperando. Ad esempio, quando tu sei arrivato qua, lo Spirito Santo era già qua che ti aspettava. Quando você chega em casa, Quando arrivi a casa tua, uma pessoa amada estava te esperando. in genere c'è una persona amata che ti aspetta. Se você não tem, ou quem não tem isso, principalmente os Dice, que estão lá fora, chi non ha qualcuno che lo aspetti, precisa fazer uma revisão de vida. devi fare una revisione nella propria vita. Nós somos aqueles que já fomos chamados, escolhidos, separados. Noi in realtà siamo quelli che siamo già stati chiamati, scelti e separati. A nossa responsabilidade não muda muito, talvez muda de endereço ou muda de cargos, Dice, le nostre responsabilità non cambiano tanto, forse cambiano indirizzo, mas todos nós fomos chamados para ser embaixadores de ma Cristo. tutti noi siamo stati chiamati per essere ambasciatori di Cristo. Lembrando que servir a Deus Ricordando che servire Dio é servir as pessoas, è sempre servire le é persone, servir a uma pessoa como você ou como você já esteve. è servire una persona come te o come eri una volta. E hoje a minha grande preocupação, E oggi la mia più grande preoccupazione enquanto o Senhor me der vida, è, fino a che Dio mi darà la vita, é trabalhar com líderes. è lavorare con dei leaders. Imagine se o mundo não tivesse, de repente, os líderes. Vamos fazer uma comparação. Immaginiamo se il mondo non avesse proprio i leaders. Facciamo un paragone. Vamos dizer que cada país tem 20 líderes importantes no seu governo, na sua Immaginiamo liderança. che ogni nazione ha almeno 20 leaders molto importanti per il governo. E se todos eles se reúnem e falam assim, a partir de hoje não vamos ser mais líderes, deixa a coisa acontecer. Immaginate se si fossero riuniti dicendo: da oggi in poi noi non saremo più leaders, lasciamo che tutto vada come vada. O mundo ia ficar perdido, porque Il íamos mondo ficar sarebbe todos desorganizados. O homem necessita de líderes. Perché l'uomo necessita di leaders. A grande dificuldade de muitos homens, de seres humanos, é La grande difficoltà di molti uomini, esseri umani, não consegue ser o líder que gostaria de ser è che non riescono ad essere il leader che vorrebbero essere e não aceitam ser liderados. e non accettano essere guidati da un Ele vive num leader. conflito. E allora vivono un conflitto. Eu gostaria de ser como ela. E a me piacerebbe essere come lei. Como eu não sou, Come non lo sono, também não me serve ser liderado. allora però non voglio che quella persona mi guidi. Esse é um conflito que muitos de nós, em função da natureza, em função Questo è da un conflitto criação. che molti di noi, in funzione della nostra natura, Eu viviamo. esqueci de perguntar quanto tempo eu vou ter, Mi sono dimenticato di domandare quanto tempo avrò. porque o problema de pastor é esse. Tem hora para começar e às vezes... Perché dicono che i pastori hanno un orario per l'inizio, non per la fine. Mas eu quero esforçar para ser resumido. E eu estou Ok. vivendo um momento, então, de viver uma comparação de que líderes são como árvores. Eu queria- Allora, vivo questo momento dove faccio questo paragone e penso, Queria- i leader sono come degli alberi. Queria que você estivesse me ajudando com compreensão para esse discernimento, até porque você nunca, talvez tenha parado para pensar nessa comparação. Vorrei che tu mi aiutassi ad avere discernimento. Forse non hai mai fatto questo paragone, i leaders come alberi. No entanto, para mim essa foi uma das analogias que mais me ensinaram. Ma invece questa è una delle analogie che più mi insegnano. Eu me apaixonei pela lideranza ainda muito jovem. Io mi sono innamorato della leadership quando ero molto giovane. Eu tive a felicidade de nascer num lar evangélico. Io ho avuto la gioia di nascere in una casa cristiana Eu fui líder ainda com a juventude. e sono diventato leader dei giovani da piccolo, da Fui giovane. presidente da UMP, que Sono era stato presidente di una cosa che si chiamava UMB, União dos Moços Presbiterianos. che era tipo la unione dei ragazzi presbiteriani. Liderei às vezes com cargos ou sem cargos. E ho guidato le persone quando avevo un titolo, ma anche quando non avevo dei titoli. Aí percebi que as árvores também são assim.
E ho capito che anche gli alberi sono così. Elas lideram a natureza Guidano la natura com uma posição de destaque. con una posizione che ha enfasi, O enfatica, o meno. Ou não. Se as árvores decidissem hoje fazer uma greve de fotossíntese, Se gli alberi decidessero di fare uno sciopero della de fotosintesi forma silenciosa, in un modo silenzioso, ao final do dia todos nós estaríamos mortos. alla fine della giornata saremmo morti Eu não tutti. sei se vocês sabem, mas as árvores são seres vivos mais velhos existentes na Terra. Non so se sapete, ma gli alberi sono gli esseri viventi più antichi della Depois Terra. vieram os animais. Dopo sono venuti gli animali Depois é que veio e dopo è o venuto homem. l'uomo. E aí começou a primeira preocupação do Senhor, de Deus, de querer ter um líder. E allora inizia la prima preoccupazione di Dio. Voleva e cercava un leader. E talvez aí está o primeiro problema que o Senhor enfrentou com a terra. E forse questo è stato il primo problema che Dio ha affrontato con la terra. Quando ele chamou Adão como líder, Quando ha chiamato Adamo come ele leader, disse: Adão, tu é seu, faça o que quiser, ha detto Adamo, ajuda, è tutto tuo, puoi fare come vuoi, ponha nomes. puoi dare i nomi tu. Aqui atrás tem um rio, Qua c'è un fiume dietro di te, é um rio de ouro. è un fiume d'oro. Todos os animais, ponha nome, Guarda, escolha os tutti gli nomes. animali, puoi scegliere i loro nomi. Agora, Adão, vem cá. Adamo, vieni qui. Esta árvore aqui, Questo albero qui você não toca nela, não non mexe. devi però O toccarlo. resto é seu. Faça Tutto o il que você resto è quiser. tuo, ma non toccare qui. Mas não toque nessa árvore. Non voglio che tu tocchi in quest'albero. Adão era o líder. Adamo, leader. Mas a sua esposa não recebeu essa ordem de Adão, Ma de Deus. la moglie non ha ricevuto questo ordine Deus pediu a direttamente da Adão. Dio. Dio ha detto questo ad Adamo. Não chamou os dois, não chamou mais, chamou Adão. Dio ha chiamato Adamo. E quando Eva passando pela árvore e viu o belo fruto, E quando Eva passa vicino a quell'albero, vedi quel frutto molto bello, falou para Adão, e Adão falou: interessante. guarda Adamo, e Ela fa pegou o vedere il frutto. frutto e Adamo gli dice, beh, interessante. Não aconteceu nada quando ela pegou o fruto. Lei prende il frutto, direttamente non è successo niente. Ela comeu o fruto, não aconteceu nada. Lei mangia il frutto, non è successo niente. Mas quando ela deu a Adão e Adão comeu, Ma quando l'ha dato ad Adamo e Adamo lo ha mangiato, entrou o pecado. là entra il peccato. Talvez seja a primeira vez que Deus chamou, talvez com certeza a primeira liderança e a primeira desobediência. Forse lì è stata proprio la prima leadership e la prima disubbidienza. Eu estava fazendo uma palavra esses dias sobre prosperidade Questi giorni guardavo una parola sulla prosperità e falando sobre isto, Deus me revelou que aquela árvore e Dio mi ha rivelato che quell'albero, tinha uma raiz, as raízes dessa árvore ligavam a todas as outras. Dio mi ha rivelato che quell'albero aveva le radici collegate con le altre radici. Essa árvore dava proteção a todas as outras. In fondo quell'albero, c'era un albero che dava protezione a tutti gli altri, A fotossíntese dela estava ligada nos céus. perché aveva la sua fotosintesi collegata nei cieli. Quando houve a desobediência, houve o pecado, Quando c'è stata la disubbidienza, il peccato, acabou o jardim. è finito anche il giardino in realtà. Essa foi o primeiro grande pecado e a grande desobediência. Quindi c'è stato Quem somos nós il como primo grande líderes? peccato e una prima grande disubbidienza. La mia domanda è: chi siamo noi come leader? Nós somos fruto da obediência. Noi in realtà siamo frutto di Se você un'obbedienza. fizer um breve relato da sua vida, Se tu farai un briefing, un riassunto della tua vita, tudo que você acertou na vida tutto quello che hai fatto giusto nella vita estava em cima de obediência. era su una base di ubbidienza. Todas as dificuldades, frustrações que você viveu, E tutte le fruto difficoltà e frustrazioni che hai vissuto da desobediência. erano frutto di disubbidienza. Nós como líderes precisamos ir amadurecendo. Noi come leaders dobbiamo essere più maturi. Como líderes, nós percebemos rapidamente quando nós deixamos movimentos infantis.
Noi come leaders capiamo in un modo veloce quando è che lasciamo i movimenti bambineschi, Deixamos nosso movimento de juventude. quando è che stiamo lasciando invece la nostra fase di Até porque gioventù. os hormônios vão alterando também. Perché cambia tutto, anche gli ormoni nelle varie fasi. As árvores amadurecem para a formação de um tronco forte. Gli alberi diventano più maturi quando il loro tronco diventa più forte E uma copa frondosa. e poi quando diventano Os intere. líderes também estão sempre buscando as realizações de maior sucesso. E anche i leaders cercano sempre di realizzarsi e di avere più successo. Quando que você se percebe que é um líder? Quando è che tu capisci se sei un leader? Quando você tem capacidade de gerir pessoas. Quando tu hai la capacità di seguire. Gerir, cuidar. Quando tu hai la capacità di generare altri leaders. As pessoas são diferentes, todos nós somos diferentes. Le persone sono diverse, tutti noi lo siamo. Alguém cuidou de nós, Qualcuno ha avuto cura di noi, alguém teve paciência conosco, qualcuno ha avuto pazienza con noi, alguém esperou por nós, qualcuno ci ha aspettato, alguém orou por nós, qualcuno ha pregato per noi, alguém aceitou as nossas reações, qualcuno ha accettato le nostre as reazioni, nossas dificuldades, qualcuno ha accettato le nostre difficoltà. e só fomos possível um dia passar a liderar porque alguém esperou por nós, orou por nós. E la verità è che se un giorno siamo diventati dei leaders è perché c'è stato qualcuno dietro che ha pregato per noi e ci ha portato lì. E é bem verdade, é fato que todos nós temos dificuldade de fazer aquilo que nos pedem. E la grande verità è che quasi tutti noi abbiamo difficoltà di fare ciò che qualcuno ci chiede di fare. Nós temos facilidade de fazer aquilo que nós vimos fazer. Noi abbiamo la facilità di fare quello che abbiamo visto fare. Por isso que todos nós temos algumas dificuldades que não foram inventadas por nós, Per questo che tutti noi abbiamo delle difficoltà che non sono state inventate da noi, mas nós trazemos. ma che abbiamo portato Nossa tendência é repetir a história dos nossos. perché la nostra tendenza è ripetere la storia della nostra famiglia, dei Por nostri isso que genitori. nós temos oportunidades que os nossos não tiveram. E noi abbiamo però oggi delle opportunità che i nostri non hanno avuto. Nós temos que fazer algo diferente, maior. Dobbiamo Porque fare qualcosa di diverso e di più grande. uma árvore não cai no dia que bate no chão. Un albero non cade No dia que bate no chão. il giorno che tocca a terra. Ela vem caindo. E inizia a cadere. Ela vem caindo. Inizia a cadere. Dia ela bate no chão. E un giorno poi cade Nós como completamente. líderes- Inizia a morire prima. Nós como líderes, Noi né, come leaders temos que perceber dobbiamo se comprendere nós estamos ativos, se noi siamo attivi, prontos, pronti, ou se estamos com reações, reagindo a tudo que chega para nós. o se invece noi siamo reattivi, reagiamo a tutto quello che arriva da noi. Nós temos que saber aonde nós buscamos o sustento. Sabemos que nós precisamos aprender todo dia. E noi dobbiamo capire anche dov'è che noi andiamo a cercare di imparare, perché sappiamo che dobbiamo imparare ogni giorno. Se nós tivermos a preocupação todo dia de aprender alguma coisa, Se noi avessimo la preoccupazione di imparare qualcosa ogni giorno, muito pouco tempo você estará fazendo uma lideranza que nem você sabia que era capaz. in pochissimo tempo diventerai un leader che nemmeno tu comprendevi di essere capace di Agora, essere in quel ruolo. olha que interessante. As árvores tiram o sustento Guardate gli alberi, loro prendono il loro do cibo mesmo solo para atender às suas necessidades del suolo per tutte le loro necessità e produzir frutos e diferentes frutos. e producono frutti, diversi frutti. Apesar disto, Però oltre a questo, cada árvore toma uma forma distinta. ogni albero ha una forma diversa. Então, se você vai liderar, saiba que as pessoas que vão estar ao teu redor são Allora, pessoas diferentes. Devi sapere che quando sei un leader troverai delle persone attorno a te che saranno completamente diverse. E evidentemente, quando eu estou falando diferente, não é pior nem melhor. E io non sto dicendo che è meglio o peggio, Da mesma forma, sto os parlando di líderes, diverse. Così sono i leaders. os líderes têm à disposição os mesmos recursos. La verità è che tutti i leaders hanno alla loro disposizione Os mesmos le cursos, stesse risorse. Os mesmos livros, Hanno gli stessi libri, hanno a gli mesma stessi visão. corsi, hanno anche la stessa visione, a mesma Bíblia, hanno anche la stessa Bibbia. a palavra é a mesma, La parola è la stessa, sujeita à interpretação
mas a palavra é a mesma. Sottoposta all'interpretazione, ma hanno la stessa parola. O perfil de liderança e os frutos que produzirão E il profilo di una leadership e i frutti che produrrà serão determinados pela maneira que você explora os recursos disponíveis. saranno determinati dal modo come tu esplori le risorse alla tua disposizione. Por isso, líderes são como árvores. Per questo dico i leader sono come gli Nascem alberi. de uma semente. Nascono da un seme, Pois nascem com características personalizadas. nascono con delle caratteristiche personalizzate. Precisam ser cultivadas e tratadas. Devono essere trattati e devono essere piantati. Uma boa terra, ela tem que ser arada, ela tem que ser trabalhada. Per esempio, una terra buona devi comunque essere lavorata, anche se è buona. Quando nós não aceitamos ser tratados, nós estamos dizendo que nós nascemos prontos. Quando noi non accettiamo che qualcuno ci curi, stiamo dicendo che siamo nati pronti. Produzem sementes e frutos. E l'albero produce semi e frutti. Sementes e frutos. Semi e frutti. Ganham atenção quando produzem ou quando aparece a sua produção. É destaque, sim. E anche gli alberi hanno l'attenzione in un modo diverso quando producono frutti. As árvores precisam ser podadas. E un'altra cosa degli alberi è che devono essere potati. Muitas vezes nós precisamos ser acomodados, mudados, podados. E molte volte anche noi dovremmo essere trattati, proprio potati. As árvores necessitam de raízes firmes. Gli alberi hanno bisogno di avere delle radici ferme. As raízes firmes de uma árvore mostra que árvore você será ela. Le radici di un albero diranno che tipo di albero sarà, Tornam-se quanto sarà alto quell'albero. Torna-se referência E diventano un punto di riferimento. por ser frondosa Se sono grandi e frutífera. e se portano anche frutto. Eu estava em Florença, no hotel. E stavo dicendo ad esempio Quando- che ero a Firenze in un albergo O moço da recepção, e c'era questo ragazzo não alla sei porque foi reception na internet e viu que eu era che pastor. era brasiliano, va su internet E- e scopre che sono un pastore. Você está indo para Milão? Sim. E ha detto, ma tu vai a Milano adesso. Gostaria de Io ho detto você sì. conhecesse uma igreja em Milão. E ha detto, comunque devi troppo conoscere una chiesa a Milano. Meu filho, quando escutou o nome, falou: mas como? Da E mio pastora figlio Roseli? quando ha ascoltato il nome ha detto, ma è la chiesa dove c'è il pastore Roslin. São frutos que chegaram além divisas. Questi sono i vostri frutti che sono andati oltre le vostre frontiere. Árvores precisam de ventos fortes para fortalecer as suas raízes. Gli alberi hanno bisogno dei venti forti, perché Perché i venti che- forti fortificano le radici. Por que os ventos chegam? Por que chegam para nós? Para que nós possamos trabalhar nosso temperamento, para nos prepararmos para sermos maiores. Perché Dio ci permette questi venti? Perché dobbiamo prepararci per crescere. Quando que você conhece uma pessoa? Quando è che conosci una persona? Quando você passa por uma crise com ela. Quando passi una crisi con quella persona. Até então só é conhecida. Fino a un momento di crisi, quella è una persona che tu conosci. As árvores, tudo que produz são necessárias, são aproveitadas. E tutto quello che producono gli alberi sono cose che possiamo approfittare. Então os líderes fazem coisas diferentes, Allora mas i são leaders faranno cose todos diverse, necessários. e ma aproveitados. sono tutti necessari. As árvores crescem e trazem renovação. Gli alberi crescono, portano rinnovamento. Resistem à mudança na velhice, mas absorvem, continuam absorvendo. Gli alberi resistono al cambiamento anche quando sono vecchie, ma continuano ad assorbere, mangiano sempre. Líderes que estão aprendendo não somente em função da idade. I leaders non imparano solo in funzione dell'età. Todos precisam da nutrição para produzir frutos. Tutti hanno bisogno di nutrirsi per produrre frutti. Uma boa árvore purifica o ar. Un buon albero purifica l'aria. Um bom líder traz bons ânimos, bons ambientes. Un buon leader crea sempre attorno a sé un buon ambiente. E se produzem. E producono. Transmitem estabilidade. Un buon leader trasmette, Trazem segurança. portano sicurezza e stabilità. Dentro de casa, toda a Dentro família casa. precisa do líder.
tutte le famiglie dentro casa hanno bisogno del leader della A casa. igreja precisa do líder. La chiesa ha bisogno di un leader. No trabalho precisa do líder. Nel tuo lavoro hai bisogno di un leader. O trânsito precisa de líder. Anche nel transito abbiamo Alguém bisogno tem di que un leader. organizzare. Qualcuno lo deve organizzare. São vitais para a manutenção do ambiente. Poderíamos continuar a lista I com leader páginas e come gli páginas. alberi sono vitali per il mantenimento dell'ambiente. Entre- Possiamo continuare con questo. Entretanto, o mais interessante é analisar e extrair lições de comparação. Ma è più interessante ancora prendere le lezioni di questi paragoni che stiamo Aliás, facendo. a vida é feita de imitações e comparações. Perché la vita è fatta di imitazioni e comparazioni. Por isso eu queria convidar você a passear nessa floresta Per questo oggi voglio invitarti a camminare come nella de, foresta. de comparação entre árvores Noi faremo I il leaders. paragone tra gli alberi e e saborear leaders saborear as lições como frutos e vogliamo gustare le lezioni come se fossero i frutti que podem nutrir a sua vida che possono nutrirci para exercer uma liderança como as árvores. per esercitare una leadership come gli alberi. Afinal, estamos agora tentando salvar o mundo, não é? Com o verde, E la verità è che adesso oggi tutti con i verdi vogliono salvare il em mondo. tudo que fazemos. Com tudo isso, queremos ter um mundo melhor. Quindi la verità è che tutti noi vogliono avere un mondo migliore. Eu não sei a Itália, Non so in Italia, mas o Brasil, essencialmente o Brasil ma in Brasile ad e os esempio, países que eu trabalho na África, e nei paesi con cui lavoro, tipo l'Africa, quem consegue estar fazendo a diferença neste momento chi riesce a fare la differenza in questo esatto momento são homens e mulheres, sono mulheres uomini e donne tementes a Deus, che hanno timore di Dio. que conhecem os limites. Sono persone che conoscono i limiti. Por isso que uma natureza saudável gera qualidade de vida. Per questo una natura salutare genera una buona Uma qualità liderança di vita. saudável também promove Una leadership salutare promuove vita. o mesmo e ainda deixa marcas inesquecíveis E una leadership salutare lascia dei segni no indelebili, mesmo lugar, no lugar aonde foi chamado. proprio lì dove è stato piantato. É impressionante È impressionante como em algumas funções no Brasil hoje, come in alcuni ruoli, tipo in Brasile oggi, eu estou me referindo exatamente ao Brasil. sto proprio parlando del Brasile. Aliás, eu não sei se vocês já estão trabalhando aqui, mas Non so se usate già questo qui in as pessoas da minha Italia. idade sabem que Alle quando nós persone della estávamos mia età, fazendo ginásio, quando facevano Collegio. tipo il liceo, le medie, falava-se do QI, parlavano della quoziente di intelligenza. coeficiente de inteligência. Sì. E na década de 80, Daniel Goleman trouxe o QE, o coeficiente emocional. E invece Daniel Goodman ha portato il QE, che vuol dire il coefficiente di emotivo. Foi uma revolução, E lui ha fatto questa grande rivoluzione. porque nós somos traídos pelas nossas emoções. E dice: voi siete traditi dalle vostre emotività. Muitas pessoas muito inteligentes não conseguem colocá-las à prova Dice: molte persone molto intelligenti non riescono invece a mettere alla prova le loro porque são roubados emotività, pelas suas emoções. perché in realtà sono dominati dall'emotività. Mas agora, Ma adesso o que está na moda, quello che va di moda o que invece estamos estudando é o QS, è il QS, coeficiente espiritual. che vuol dire il coefficiente spirituale. Alguém já leu alguma coisa? Avete già letto? Avete già Yeah. letto questo libro? Os grandes currículos das grandes empresas americanas, Adesso nei grandi curriculum Non delle querem grandi saber. imprese americane somente do seu QI, non vogliono solo sapere il tuo coefficiente di intelligenza, nem pelo recursos humanos, quando faz um teste anche vocacional, quando fai il test Ok. nelle risorse umane. quer saber se você importa com o semelhante. In realtà la domanda principale è: quanto ti importi della persona vicino a te? Você só faz a história hoje se você tem uma vida para cuidar. Perché tu farai la storia oggi, questa è la loro definizione, solo se hai almeno una vita nella quale prendi cura, Se você solo tem- se prendi cura di qualcuno. Se você está aqui porque um dia o Senhor te chamou, E se tu sei qua è perché un giorno Dio ti ha chiamato, a não ser que tenha alguém aqui que queira se apresentar, porque um dia acordou,
A meno che ci sia qualcuno oggi che si voglia presentare. olhou para a janela, Perché un giorno ho guardato alla tinha finestra, sol orgulhoso olhando c'era para un ele. sole bellissimo. Ele olhou para o sol e falou Ha assim: Sol, guardato il sole e ha detto: a Sole, partir de hoje, da oggi eu decido a minha vida com Deus. io decido per Dio. Se não há, Però se non ti è capitata una roba foi porque o simile, Senhor ficou te chamando, te chamando, te chamando, alguém esperando, allora esperando, vuol dire esperando. che se non è per questo caso eccezionale, è perché qualcuno ti ha chiamato, Dio ha usato persone per chiamarti e ti hanno aspettato un sacco. Mas vamos entrar nessa floresta final. Allora entriamo in questa foresta. Pede para mim, por favor, pode colocar Juízes 9, versículo 8. Se potete mettermi Vamos passear por essa aprire la floresta. Bibbia in Giudice É 9, bem possível 8. que nessa floresta vai ter alguém. Credo che dentro questa No meio foresta dela. ci sarà qualcuno. Se não tiver ninguém aqui, talvez você conheça alguém que está nessa floresta. Qualcuno che assomiglia a questa foresta, se no sicuramente o sei dentro o conosci qualcuno che è dentro. Olha. Un giorno gli alberi si misero in cammino per ungere un re che regnasse su di loro e dissero all'ulivo: regna tu su di noi. Sim, pode ir até o 15. Fino al 15. Pode prosseguir. No. 9, 10. Ah, ok, dal 9 in poi. Un giorno gli alberi decisero di scegliersi un re. Andarono dall'ulivo e gli chiesero: vuoi essere il nostro re? Ma l'ulivo rispose: dovrei smettere di produrre l'olio con il quale si onorano gli dei e gli uomini per fare il re degli alberi. Gli alberi si rivolsero al fico, gli chiesero: vuoi essere tu il nostro re? Ma il fico rispose: dovrei smettere di dare i miei frutti dolci e gustosi per fare il re degli alberi. Gli alberi dissero allora alla vite: dai, sii tu il nostro re. Ma la vite rispose: dovrei smettere di produrre il vino che dà gioia agli dei e agli uomini per fare il re degli alberi. Infine gli alberi tutti insieme dissero a un cespuglio di spine: coraggio, sii tu il nostro re. Il cespuglio rispose: se davvero volete farmi re, venite, riparatevi alla mia ombra. Se non siete sinceri, dal mio cespuglio uscirà un fuoco che brucerà anche i maestosi cedri del Libano. Amém. Senhor, obrigado por tua palavra. Signore, grazie per la tua parola. Te peço que escreva nas paredes dos nossos corações, Ti chiedo che tu scriva questa parola nelle pareti dei nostri cuori, para que possamos vivê-la perché possiamo viverla no entendimento con molta comprensione do que quer nos trazer nesta di noite. quello che tu vuoi portarci questa sera. Em nome de Jesus. Nel nome di Gesù. Amém. Amen. Na verdade, tudo isso que eu estava dizendo é para dizer que eu vou trazer o resumo do que eu entendi desse texto. La verità, tutta quella premessa era per fare un riassunto di quello che ho compreso da questo testo. Numa manhã calma dessa floresta, In una mattina calma nella foresta, o espinheiro convidou um grupo de árvores il spigneiro, cespuglio, árvore de espinhos, sì, un cespuglio ha invitato altri alberi, convidou um grupo de árvores ha parlato con un gruppo di alberi. aliadas, improdutivas, para uma reunião. Erano degli alberi che stavano insieme per una riunione. Nessa reunião, o espinheiro ganhou confianza dessas árvores. E in questa riunione il cespuglio ha preso, insomma, ha avuto fiducia degli altri alberi Para se tornar líder per diventare un leader na eleição que haveria. nelle elezioni che stava per avvenire. No entanto, surgiu um problema. Però nasce un problema. Haviam candidatos preferidos C'erano alcuni candidati che erano preferiti. pelas árvores para substituir o líder. Praticamente alcuni alberi preferivano altri alberi, erano alberi scelti da loro per sostituire il leader che c'era già. E nesta reunião, Allora in questo meeting o espinheiro recebeu a missão il cespuglio riceve questa missione de eliminar
todos os possíveis concorrentes doveva eliminare tutti i possibili concorrenti, para se apresentar como candidato único na eleição. così che si potesse presentare lui come candidato unico per quelle elezioni. Contratou alguns assassinos E allora c'erano anche degli assassini. e assassinou quase 70 concorrentes. Ah no, lui ha contrattato alcuni killer e ha fatto in modo che uccidessero 70 concorrenti. Depois tranquilamente se apresentou como candidato, E dopo che ha ucciso tutti quelli che potevano salire al trono, si presenta come candidato, onde foi aclamado como novo líder. dove ovviamente l'hanno innalzato come nuovo leader. 3 anos depois de assumir a liderança, E 3 anni dopo che ha preso la leadership, o espinheiro sofreu uma emboscada e c'è stato un agguato, por outros espinheiros. dove altri cespugli invece gli hanno fatto un agguato. Além de perder o poder, E non solo ha perso la potenza, também morreu. ma è morto. Depois disso, E dopo di o questo, processo para a escolha de um novo líder foi recomeçado. il processo per scegliere un nuovo leader si ricomincia da qui. Talvez essa alegoria faça lembrar alguma história parecida em sua vida. È magari un'allegoria che ti faccia ricordare qualcosa di simile anche nella tua Pode ser vita. que ninguém tenha vivido nenhum assassinato, mas Può darsi che nessuno ha vissuto proprio ou traído. un'uccisione, Ma ma magari sei stato tradito. Mas se você substituísse o nome do espinheiro ou da oliveira por nome de pessoas que Ma se tu conhecem, mettessi al posto dell'ulivo che parla Tutto o si del incasciaria. cespuglio il nome di qualcuno, ci ritroveremo in qualche storia. esta parábola de Jotão reflete uma história real. Questa parabola riflette una storia reale, Jotão foi um dos 70 filhos perché Jotam è stato uno dei 70 de figli Gedeão, di Gedeone, è la storia di Gedeone qua Un che dos stiamo giudici di leggendo, Israele. che era uno dei giudici di por Israele. volta do ano de 1108 antes Era più o de meno Cristo. nel 1108 prima Um di dos seus Cristo. irmãos, chamado Abimeleque, Uno dei suoi fratelli, Abimelech, filho de seu pai com uma empregada, che era figlio di suo padre con una Concubina. signora che lavorava a casa loro, encantou-se com a possibilidade de se tornar líder no lugar do pai falecido. lui ha pensato che poteva essere un leader al posto del papà che era morto. Depois de convencer muita gente que ele deveria ser o herdeiro, E dopo di convincere molte persone che lui era l'erede giusto, contratou alguns assassinos para matarem todos os seus irmãos. ha fatto in modo che alcuni killer potessero uccidere i suoi fratelli, Que seriam normalmente candidatos à sucessão. perché erano tutti candidati alla successione al padre, a Mataram Gedeone. todos menos Jotão, E in realtà hanno matato tutti tranne un figlio, o filho mais novo. che era il figlio più giovane, Que na reunião para a escolha do sucessor do seu pai, E- relatou essa parábola. che nella riunione dove hanno fatto, era la riunione dove avrebbero dovuto scegliere l'erede, lui ha usato questa parabola che abbiamo letto. A parábola que alguns autores chamam de alegoria È una parabola che alcuni dicono che è un'allegoria, é um dos mais ricos textos da literatura judaica. è uno dei testi più ricchi della letteratura giudaica. Entanto, eu percebi que esse estudo Però ho capito che questo é studio verdadeiramente um tesouro era un tesoro. escondido que poderia ser explorado. Era un tesoro nascosto che avremmo potuto esplorare. Daí eu comecei a pensar na comparação de líderes com árvores. E là dove ho cominciato a pensare, il paragone dei leaders come gli alberi. E Da questo apesar testo. do relato trágico E da oltre a história de questa Jotão, storia tragica dei discendenti di Gedeone, a parábola traz mais elementos positivos do que negativos. questa parabola porta più elementi positivi che negativi. Dessa parábola podemos extrair lições sobre liderança. Perché da questa parabola noi possiamo estrarre delle lezioni sulla Por leadership. isso eu preciso da compreensão melhor de vocês. Per questo ho bisogno della vostra attenzione. Como se fossem Compreensão. um azeite virgem, uma fruta fresca ou madura, como se fosse né? Sta lendo? Ah no, ok. Não, como se fosse. Come Da se parábola fosse- podemos extrair lições sobre liderança. Ok, questa parabola porta quindi delle lezioni sulla leadership, Como se fosse um azeite virgem, come se fosse un olio fresco, uma fruta fresca. una frutta fresca, E un madura. olio vergine,
maturo ou um vinho excelente, o anche un vino eccellente, aroma agradável, anche un paladar. buon odore, un gusto buono. Mas as pessoas estão em busca de líderes que sejam referências. Però la verità è che le persone cercano dei leaders che siano punti di riferimento. Mas nem sempre os que poderiam liderar Ma non sempre quelli che avrebbero potuto guidare podem assumir essa tarefa. possono essere nel ruolo di guida. Na medida que a oliveira, Là quando l'olivo a figueira e il fico e a parreira e la vite abriram mão de liderar por causa hanno dos seus detto, próprios interesses, noi non vogliamo essere la guida perché abbiamo i nostri interessi personali. o espinheiro assumiu a liderança. E allora il cespuglio ha guidato. É isso que acontece muito na nossa sociedade Ed è questo che succede nella nostra e em società, muitos lugares. in molti luoghi. A oliveira pode produzir anualmente cerca de meia tonelada de óleo. Uma oliveira. L'olivo può produrre fino a mezza tonnellata d'olio. O óleo produz luz artificial e é alimento. L'olio produce luce artificiale, si può mangiare. A figueira é conhecida por sua doçura. E il fico è conosciuto per lo zucchero, per quanto è dolce. O figo é um dos primeiros frutos conhecidos no mundo. Il fico è uno dei primi frutti conosciuti al É mondo. uma fruta energética. È un frutto energetico, Pode ser rica em açúcar e sais minerais. è ricco in zucchero, sali minerali Contribui para a formação dos ossos e e dentes. aiuta nelle ossa. Evita a fadiga mental. Mangiare fico aiuta a togliere la stanchezza mentale Contribui para a transmissão normal dos impulsos nervosos. e aiuta normalmente agli impulsi A nervosi. parreira é muito conhecida por produzir o vinho. E la vite è molto conosciuta perché produce vino. É muito estimada por produzir vinho e a sua constituição química das uvas E la chimica dell'uva permite que essas fermentem e fa in modo che possano sem que fermentarsi lhes sejam adicionados açúcares, senza che dobbiamo mettere un'aggiunta di zucchero. ácidos, enzimas ou outros Acidi, nutrientes. fa tutto da sola. Já o espinheiro Mentre il cespuglio é um poderoso arbusto è solo un potente que cresce em una qualquer solo. potente pianta Qualquer che terra cresce serve para ele. in qualsiasi tipo di terra. Não produz frutos Non produce frutto e não serve para abrigo. e non serve neanche perché qualcuno si vada a mettere sotto, A a sua rifugiarsi. madeira serve para por fogo, E il suo legno serve solo per il fuoco, por ser facilmente inflamável. perché è facilmente infiammabile. Além disso, seus espinhos E oltre a questo ha le spine incomodam e machucam. che fanno del male. Nós temos que estar preparados para viver perto de espinheiros. E la verità è che dobbiamo essere pronti a vivere vicino ai Desde que cespugli. sejamos uma oliveira forte, Basta che siamo un olivo uma forte, parreira forte, una vite forte uma figueira o un forte. fico forte. O cedro, por exemplo, é uma árvore originária do Líbano Ad esempio, il cedro è un albero che viene dal Libano e sua madeira foi utilizada na antiguidade e il suo legno è stato usato nell'antichità para construir embarcações per militares costruire barche, e comerciais, cose per il bem commercio. como para a construção de templos e habitação. E hanno usato anche per le case, per i templi. Davi construiu o seu quando foi Davide ha de Salomão para costruito construir, il trouxe tempio con il do cedro Líbano. del A Libano. oliveira, a figueira e a parreira foram convocadas para ser líderes, mas se recusaram porque não queria abrir mão E allora qua dice che l'olivo, la vite Do che e il s- fico sono stati chiamati ad essere leader, do que estava fazendo. ma loro non hanno voluto lasciare quello che stavano facendo. Todas as vezes que nós abrimos mão de um chamado, Tutte le volte che noi non rispondiamo a una chiamata, nós estamos dizendo: espinheiro, venha. noi stiamo venha. dicendo al cespuglio: dai, prendi il mio posto. O espinheiro não entra em lugar nenhum sem autorização. Il cespuglio non entra mai in nessun luogo senza l'autorizzazione, Precisa ter espaço. perché ha bisogno di spazio. Precisa que alguém falte. Perché ha Precisa que bisogno, alguém desiste. perché cresci quando lì non c'è un altro albero. E em todos os lugares, todas as reuniões, existe espaço para todos. E la verità è che in tutte le riunioni c'è spazio per tutti. A nossa preocupação é: vamos fazer do espinheiro uma outra árvore?
La nostra preoccupazione deve essere: ma faremo in modo che il cespuglio sia un altro albero? Ou permitimos que uma árvore de frutos vira um espinheiro? O invece permetteremo che un albero fruttifero dia posto a un cespuglio? Essa responsabilidade não é de outro, essa responsabilidade é nossa. E questa responsabilità appartiene a noi. E nós não estamos agora, nesse momento, falando nem de religião. Noi non stiamo neanche parlando di religione in Aliás, questo momento. Jesus chegou e falou do reino de Deus. La verità è che Gesù ha parlato del regno di Dio, neanche ha parlato della religione. Para isto, eu queria convidar você que ainda esta noite, Però per questo voglio Ainda esta invitarti, noite. tu che ancora questa sera, você pudesse fazer um chamado para alguém che tu proprio questa sera potessi chiamare qualcuno e dizer para ela que ela é uma pessoa muito especial para e dire você. a questa persona: tu sei molto speciale per me. E se você orar por ela aqui hoje, nesta noite, E se tu pregherai per questa persona, forse proprio questa sera, você vai poder dizer para ela que Jesus a ama. potrai dire a questa persona che Gesù la ama. Nós precisamos ser líderes que deixamos legados. Noi dobbiamo essere dei leaders che lasciano eredità. Se nós não deixarmos legados, Se saremo dei leaders che non lasciano eredità, nós estamos promovendo os espinheiros crescerem. noi stiamo promuovendo la crescita di cespugli. E você está lembrado que você não é um espinheiro? Ti ricordi però che tu non sei un cespuglio, Porque a oliveira, a parreira e o figo te buscou, te alcançou. perché un olivo, un fico, una vite che ti ha raggiunto. São essas pessoas que fizeram. Eu sou fruto a minha família foi evangelizada por missionários americanos Io ad esempio sono frutto di dei missionari americani que saíram de Atlanta e foram che para hanno lasciato Atlanta negli Stati Uniti o interior do Brasil e sono andati nell'interiore del Brasile, e para uma cidade que estava sendo construída pelo governo, in una città che il governo stava costruendo, chamada Ceres, che si chiamava Ceres, que na mitologia grega quer dizer a deusa dos cereais. che è la città di Maraisa, che nella mitologia greca vuol dire la dea dei cereali. Uma terra muito rica. Era una terra molto ricca di cereali. Mas como veio gente de todos os lugares, E quindi sono venute persone da tutti i luoghi, não havia estrutura però non c'era nessun tipo di struttura in quella città. feita por Deus, que é a família. Eram todos soltos. Non c'era nessuna struttura familiare in quella città. Venivano da ogni luogo, ma ognuno era per conto Era como proprio. garimpeiros, cada um buscando Erano come quelli che cercano l'oro. Tutti erano in quella terra cercando qualcosa della terra perché la terra era molto ricca. E meu pai como engenharia e minha mãe como enfermeira se Mia madre era encontraram un'infermiera, mio padre un ingegnere, loro si sono trovati in mezzo a debaixo tutto de uma árvore questo. frutífera, E loro si sono trovati sotto un albero di frutta, aonde missionário americano que deixou o conforto da sua casa dove un missionario americano che ha lasciato il conforto di casa sua e debaixo de uma árvore estava dizendo para um e casal de sotto un jovens albero parlava a questa coppia di ragazzi. que ele foi incomodado lá na sua casa em Atlanta. Diceva: Dio mi ha parlato là in casa mia mentre ero ad Atlanta Para falar de Jesus no Brasil. e mi ha detto di venire qua in Brasile a parlare di Gesù. E meus pais, ainda namorados, se I conheceram miei genitori erano ancora fidanzati, Debaixo si dessa sono promessa. conosciuti sotto questa promessa. e já casaram-se na igreja. Si sono sposati in chiesa Eu tive o privilégio de já nascer num ventre que e adorava io ho o avuto Senhor. poi il privilegio di nascere in un ventre che apparteneva al Signore. E até hoje, a minha mãe, Fino ad oggi mia mamma, com 87 anos, che ha 87 anni, serve a casa do Senhor. sta servendo Dio. E E io saí da minha cidade, fui para Brasília. a un certo punto sono uscito da questa mia piccola città e sono andata nella capitale del Brasile, Na minha casa Brasilia, começou-se uma igreja. e dentro casa mia abbiamo incominciato una chiesa. Depois o Senhor me chamou para o Rio de Janeiro, Poi il Signore mi ha portato a Rio de Janeiro, aonde começou-se uma igreja. dove abbiamo incominciato anche lì, in casa mia, un'altra chiesa. Hoje nós somos uma quantidade de pessoas servindo ao Senhor. Oggi siamo tanti mentre serviamo il Signore. Hoje o meu filho, a partir de 7 meses, cuida de uma igreja Mio com a figlio juventude, già da sette mesi fa ha incominciato a curare una chiesa onde com ele já tem 200 e poucos jovens. e hanno già più o meno 200 giovani. E a minha oração hoje é que enquanto Deus me der vida, eu quero servir a Deus. E la mia Servir ao preghiera Senhor. è: finché Dio mi darà vita, io voglio servire il Signore. Porque eu tive privilégios
dos perché maiores. ho avuto i privilegi più grandi. Estive em lugares que eu nunca poderia imaginar, porque o Sono Senhor me stato levou. in luoghi dove non ho mai O immaginato Senhor perché Dio mi ha protegeu a minha e a portato minha là. casa. Il Signore ha sempre protetto me e casa mia. Todo dia, quando acaba, eu sou um homem que quando acordo sei para onde vou. Io sono un uomo oggi che quando mi sveglio so dove sto andando Quando acaba meu compromisso, e quando finisco il mio impegno eu sei para onde volto, io so dove sto tornando porque tem alguém me esperando. e so chi mi sta aspettando. E o maior E la cosa più grande projeto de Deus é a família. progetto di Dio è la famiglia. E se você não ora por alguém da sua família, E se tu non stai pregando per qualcuno a casa tua, você não está amando o maior projeto de Deus. tu non stai amando il progetto più grande di Dio. Não queria que você exigisse de ninguém fosse para a igreja, Io vorrei che nessuno potesse far forza a qualcun altro per andare in mas que por chiesa, toda a sua vida você pudesse ser um testemunho de ma vida che para essa per pessoa. tutta la tua vita tu fossi un testimone così forte che la Se gente você vuole venire in tem um chiesa. marido que tem dificuldade de vir para a igreja, Se tu hai un marito che ha difficoltà di venire in chiesa, não aponte para ele. non puntare il dito su di lui. É melhor você ter os seus joelhos arranhados È meglio avere dei segni nelle tue ginocchia do que um coração partido. che un cuore rotto. Ore por ele. Prega Ore por per ela. lui, prega per Ore lei, pelos seus. prega per la gente di casa tua. Peça a Deus pelo casamento dos seus filhos. Chiedi a Dio per il matrimonio dei tuoi figli, Que o Senhor faça parte dele. che il Signore sia parte di questo. Não acredite em ninguém que diz que está bem estando só. Non credere in qualcuno che dice io sto bene ma è una persona A sola, felicidade é dual. perché la felicità viene dall'alto che fa E se con Deus più te persone. constituir em família, Se Dio vuole che tu costituisca una é famiglia porque Ele confiou em você. è perché Lui vuole e Lui ha avuto fiducia in te. A tua companheira E la persona che è vicino a te é a pessoa mais importante que está aqui com você, sicuramente è la persona più importante che porque Dio ti ha foi dato. a ela que o Senhor escolheu para ser mãe dos seus Perché filhos. forse Dio ha scelto proprio quella, lei, per essere la mamma dei tuoi figli. O teu companheiro pode não estar aqui. Forse la persona che Mas Deus- ami non è qua con te. Deus o chamou para ser pai dos seus filhos. Ma se ha chiamato quell'uomo ad essere padre dei tuoi figli, Tenha a responsabilidade pela vida deles. devi avere la responsabilità per la vita di quella E persona. para vocês, homens, E voglio parlare a voi uomini. queria fazer um chamado especial porque é um ministério que eu tenho muita paixão. Vorrei fare una chiamata speciale perché ho un ministero con gli uomini, una passione. Seja o líder espiritual da sua casa. Dovete essere i leader spirituali di casa O vostra. líder espiritual. Dovete essere un leader Não se spirituale. contenta somente em ser provedor ou parte do Non devi provimento. solo essere felice perché sei colui che provvede. Tenha sempre uma palavra guardada no seu coração para a esposa, para os Devi filhos. sempre avere una parola nel tuo cuore per tua moglie e per i tuoi figli. Não carregue dificuldades colocando-as por culpa dos seus pais. Non portare le difficoltà dando la colpa ai tuoi genitori. Seus pais te deram tudo que tinha para dar. La verità è che i tuoi genitori ti hanno dato tutto quello che avevano da darti. Não reclame do seu pai pelo colo que você não teve. Non lamentarti di tuo papà perché non hai avuto quell'abbraccio in più. Prepara um colo para o seu filho. Pensa invece che puoi preparare delle braccia per tuo figlio. Se você fizer uma história nova, Se tu scriverai una storia nuova, para fazer a tradução teria que ter preparado um texto. io faccio. Eu vou deixar somente mais um versículo então, por causa da hora já. Vorrei lasciarvi un altro versetto. Talvez domingo eu fale mais alguma coisa sobre isso. Sicuramente domenica parlerò di più. Isaías 58, versículo 12. Allora, Isaia Isaías 58, pode ser lá? Isaia 58. 50, não consegue pular? 58, do 8 a 12. Facciamo Isaia 58 dall'8 al 12. Allora la tua luce spunterà come l'aurora, la tua guarigione germoglierà prontamente, la tua giustizia ti precederà, la gloria del Signore sarà la tua retroguardia. Até o 12. Allora chiamerai il Signore e Lui ti risponderà, griderai ed Egli dirà eccomi. Se tu togli di mezzo a te il giogo, il dito accusatore e il parlare come menzogna, se tu supplisci ai bisogni dell'affamato. Esse 10, esse suprir é a palavra do Senhor, tá? Não é o Sta parlando della parola del Signore, 10, questo supplire levar a bisogno. palavra, sim.
Se supplisce al bisogno dell'affamato, se sazi l'afflitto, e la tua luce spunterà nelle tenebre e la notte oscura sarà come il mezzogiorno. Il Signore ti guiderà sempre, ti sazierà nei luoghi aridi, darà vigore alle tue ossa. Tu sarai come un giardino ben annaffiato, come una sorgente la cui acqua non manca mai. I tuoi ricostruiranno sulle antiche rovine, tu rialzerai le fondamenta gettate da molte età, e sarai chiamato il riparatore di brecce e il restauratore dei sentieri per rendere abitabile il paese. Amém. Amen. Novos endereços, novos alicerces, novas estruturas Nuovi indirizzi e nuove strutture em função da responsabilidade de embaixadores que nos tornamos. tutto questo in funzione della responsabilità di ambasciatori, come siamo già stati, come la nostra chiamata. O líder Il tem que- leader o líder é um homem e uma mulher que está armado. è un uomo e una donna che sono armati. O líder tem que ter uma devocional diária. Il leader deve avere la sua devozione quotidiana. O homem que ajoelha para Deus L'uomo che si inginocchia per Dio não precisa ajoelhar para homem nenhum. non dovrà inginocchiarsi per nessun altro uomo. Por isso que nós como líderes temos que ser homens e mulheres de devocional Per e de questo adoração. noi che siamo leaders dobbiamo essere uomini e donne di preghiera e che hanno una devozione. Quando nós ajoelhamos ao Senhor, Quando ci inginocchiamo a Dio, quando levantamos, quando ci alziamo, somos maiores do que aquele que baixou. noi siamo più grandi di quella persona che prima si era inginocchiata. Quando nós adoramos o Senhor, levantamos nossas mãos, Quando alziamo le nostre mani per adorare Dio, estamos dizendo a Ele que Ele é o único. gli stiamo dicendo che Lui è l'unico. Por isso, nós temos que ter essa formação. Per questo noi dobbiamo avere questa Se o formazione. exército ensina a marchar, Se l'esercito ci insegna a marciare, nós somos chamados, não há nada mais importante para fazermos do que sermos adoradores a noi Deus. siamo stati chiamati e non ci sarà niente più importante da fare Quando nós se temos non essa essere compreensão, adoratori. esse entendimento, E quando abbiamo questa há comprensione, uma sustentação de leveza no nosso viver. allora vivremo in un modo più leggero. Quando você sai de casa pedindo ao Senhor pela tua vida, pela vida de alguém que Quando ficou, esci da casa tua e già preghi chiedendo a Dio per la tua vita, per la vita di coloro che sono rimasti lì. quando você tem tempo para fazer as coisas de Deus, Quando tu hai tempo per fare le cose di Dio, Deus cuida das suas coisas Dio cura le tue cose. melhor do que você estava cuidando. Molto di più di quanto tu abbia mai curato. Bem, vamos ficar em pé então. Vogliamo alzarci un attimo? Quando nós temos o desejo do nosso coração Quando noi abbiamo il desiderio del cuore de servir a Deus di servire Dio, da maneira que temos conhecimento, entendimento e nel responsabilidade modo che abbiamo conoscenza, responsabilità, nos foi dada, eu queria que você escutasse essa partezinha rápida aqui, mi piacerebbe farti sentire questa cosa qua. porque eu penso que devo voltar aqui mais rápido do que eu demorei para estar aqui. Penso che tornerò più spesso di quanto ci ho messo, Eu queria, più velocemente di quanto ci ho messo per arrivarci. eu queria ouvir alguns testemunhos. Voglio Quando darvi voltar alcune aqui. testimonianze. Se você dedicar um tempo para as coisas de Deus, Quello che ti voglio dire è, se As tu suas dedicherai coisas- un tempo as- per le cose di Dio, o seu trabalho, as suas obrigações, seu labore, il tuo lavoro secolare ficará muito mais leve. saranno più leggeri. Eu tenho 3 negócios no Brasil Io ho 3 imprese in Brasile e todo mês na África. e tutti i mesi sono in Africa Tem uma distribuição de medicamentos, perché ho una grande distribuzione di tem um medicinali protocolo da SIDA, do AIDS, e ho tutte le medicine per il protocollo dell'AIDS em Angola. in Angola. Levo médicos africanos para o Brasil para aperfeiçoamento. Io porto dei medici africani in Brasile per poter fare in modo che crescano. Tenho um trabalho no interior da África, Lavoro nell'interiore dell'Africa,
em 3 províncias, in 3 province, onde eu procuro visitar 40 dias. Quando vou a Luanda, eu vou às províncias. dove cerco di andare a visitarli. Ogni 40 giorni vado in queste province. Hoje, ir do Brasil para a África é quase que como daqui a Roma. Quantas horas? Oggi fare De carro. Brasile e Africa sarà tipo in macchina Milano-Roma. Então, eu trabalho de dia no Rio. Allora lavoro di giorno a Rio, À noite eu viajo. alla sera viaggio, Estou lá amanheço em Luanda, em mi Angola. sveglio in Angola Já tenho uma agenda pronta. e ho un'agenda pronta. Enquanto eu estava voando, E mentre sono nel volo, se eu tenho alguma preocupação, eu abro a Bíblia. se ho delle preoccupazioni per i miei affari, As aeromoças que já me io conhecem, nesse apro la voo, Bibbia, le hostess mi conoscono tutte. no início elas ficavam preocupadas comigo, porque às vezes eu estava lendo e chorando. E all'inizio si preoccupavano con me perché leggevo la Bibbia sul volo e piangevo, Eu estava recebendo o entendimento do Senhor, perché stavo ricevendo rivelazione da parte di Dio. até que depois fomos ficando mais conhecidos e ela foi para a igreja também, Però facilitou. poi mi ha conosciuto meglio e li ho portati in chiesa. E meglio, ho facilitato questa evangelizzazione. Mas se você tem Deus no seu caminho, Però se tu hai Dio nella tua strada, Ele tem interesse interessante. Lui ha un interesse interessante. Quando Deus está com você, Quando Dio è con te, a primeira coisa que Ele coloca é luz na tua frente. la prima cosa che farà è mettere luce davanti a te. Logo em seguida, Ele coloca anjos na tua retaguarda. Poi Lui metterà degli angeli dietro di te. Nós somos muito mais do que sabemos e podemos fazer. Noi siamo molto di più di quanto sappiamo. O nosso grande possiamo. problema é que nós queremos fazer tudo sustentado pela nossa Il força. nostro grande problema è che vogliamo Per la nostra fare tutto capacità. sulla nostra capacità e sulle nostre forze. Pela nossa formação. Per la nostra formazione. Pelo che io sei. Ah, quello che io so farà di me qualcuno. Mas quando você descobre quem não sabe Ma quando tu scoprirai e não sabe che tu non sai e que precisa aprender todo dia, e che devi imparare ogni o Senhor tem giorno, uma facilidade com você enorme. Dio ha una facilità con te enorme. E o Brasil hoje é um país que tem 35% de evangélicos, Il Brasile ha 35% di evangelici oggi, porque houve necessidade. perché c'era in questa Uma das città. grandes dificuldades que nós, quando temos mais as situações melhores, Una delle difficoltà che abbiamo quando abbiamo più Mas- economia vim bem até agora, para que eu preciso ir para a è igreja? tipo, vabbè, ma se io sono stato bene fino adesso, perché devo andare in Você chiesa? conhece alguém que chegou aqui todo arrebentado, com toda dificuldade, Tu conosci qualcuno che è venuto in questa chiesa che era tutto rotto e quando ele tomou o tipo, e quando invece, ele foi embora? sta bene e è andato via? Deus tem muito mais do que nós já recebemos. Dio ha molto di più di quanto abbiamo già O que nós ricevuto. precisamos é dizer assim, Senhor, Quello che dobbiamo è Eismi dire, aqui. Signore, eccomi qui. porque o Senhor disse ali em Isaías 58, Perché lui ha detto in Isaia se me 58, chamares, se tu mi chiamerai, eu estarei com você. io sarò lì con te. Em qualquer hora, em qualquer In situação. qualsiasi ora, in qualsiasi situazione. Mas precisa me chamar. Però mi devi chiamare. Ele não invade a tua casa. Lui non invaderà la casa tua. Mas se você chamar, Ma se tu lo ele chiami, vai chegar primeiro do que você esperava. lui arriverà prima di quanto tu ti immagini. Porque nós esquecemos Noi que dimentichiamo. nós fomos formados no ventre da mãe Noi siamo stati formati nel grembo della nostra e ele nos madre. amou E lui ci ha amato. ainda antes que a mãe soubesse que estava grávida. Prima ancora che tua mamma sapesse che era E nos incinta. fez em formosura. Lui ci ha fatto in modo stupendo. E te deu uma companheira, te deu pai, te deu mãe, te Ci deu uma formação, te deu ti ha endereço. donato qualcuno, papà, mamma, tutti noi abbiamo qualcuno. E a única coisa que ele quer hoje que você possa dizer aonde chegar, que você tem um pai. E l'unica cosa che lui Você è desidera è che dovunque vai tu racconti a tutti che tu hai O un filho que ele papà. mandou para o filho que ele mandou aqui para Il figlio che assumir lui ha nossos mandato pecados, qua sulla terra per prendere su di morreu sé i na nostri cruz per peccati, nós. che è morto sulla croce per noi, não está na cruz. non è più sulla croce. Foi sepultado, È stato sepolto, não está no sepulcro. ma non è più nel sepolcro, Ele subiu aos céus è salito in cielo. para ficar registrado que estaria nos nossos corações. Perché fosse registrato che per sempre sarebbe stato nei nostri cuori. Não esqueça disso. Non Se dimenticatevelo. você não tiver essa senha no seu coração, Se tu non hai questo nel tuo cuore, não podemos ser embaixadores de noi Cristo. non potremo essere ambasciatori di E Ele te Cristo. chamou para isso. E Lui ci ha chiamato ad essere questo. Se você
quer fazer um tempo diferente de tempo, de organização, Se tu vuoi imparare a fare un tempo diverso, una organizzazione diversa nella e tua dar vita, conta de chegar para um colega de trabalho se vuoi riuscire ad arrivare al tuo amico del lavoro e dizer para ele que você ora pela vida dele, e dire io prego per la tua vita, sem constrangimento, senza vergogna, convidá-lo para um jantar com líderes, puoi invitarlo a venire in una cena con i leaders, falar para ele que ele é muito importante para Deus, non aver vergogna di dire tu sei molto importante per Dio. seja testemunho. A minha vida em Angola não é para, eu não fui para Angola como pastor, Vedete, io non sono andato in Angola come un pastore, eu fui como empresário. io sono andato in Angola come un Mas o imprenditore, Senhor falou que ia me dar essa oportunidade ma il Signore mi ha detto ti darò questa opportunità para que eu desse ali testemunho. perché tu vada là a testimoniare, Negócios errados não entra comigo. perché io non faccio affari sbagliati. Deus um dia me chamou e falou: diga para as pessoas quem é você quando está sozinho. Dio un giorno mi ha detto devi dire alle persone chi sei quando sei da solo. Você, todos os seus negócios, Tutti i seu tuoi affari. filho sabe, Ha detto tua tuo esposa figlio lo sabe, sa, todos sabem, tua moglie sa, tutti sanno. teu marido sabe que está na tua bolsa, Tuo marito sa quanto hai A tua nella esposa- borsa, la tua moglie es- sa quanto hai, tua esposa conhece o seu celular todo, o teu móvel. tua moglie conosce il tuo cellulare. Se você é uma pessoa assim, você é uma pessoa com Deus. Se tu sei una persona così, sei una persona con Dio. E antes de você chegar para a pessoa E e prima di dizer, arrivare da versículo da qualcuno Bibbia che o e Signore dire è un mio pastor, versetto dalla Bibbia, deixa ele perceber que você é uma pessoa diferente. fai in modo che capisca che tu sei una persona E diversa. aí você está sendo registrado no cartório do céu. Perché allora sarai segnato proprio nella lista del cielo. Nós estamos vivendo, a minha igreja está vivendo uma profecia este ano que é novos avanços. La nostra chiesa sta vivendo questa parola, tipo la nostra dell'altare, che È vuol un dire nuove conquiste, Novos avanços, novos tempos. nuovi tempi. Para que haja novos avanços, Perché possiamo avanzare, andare oltre, é preciso que você saia do lugar que está. è importante che tu esca dal luogo dove sei. É o primeiro movimento para avançar. È il primo movimento per crescere, è uscire dal posto dove ti trovi adesso. Se você interessa em fazer um movimento, as coisas de Deus, tudo que a Bíblia tem um movimento. Ouve, Se tu saiu, farai un foi para outro lugar. movimento, uscirai dal luogo dove sei, tutto cresce. Se você quer dar um passo até a frente, eu quero orar para o Senhor, Se volesse, ao Senhor, pedindo que dê a vocês toda a io propriedade vorrei que tem. invitare chi vuole a fare un passo avanti, vorrei pregare per voi. Para receber uma oração, faça um movimento que te agrade. Se vuoi Saia do puoi seu venire qua lugar. davanti, É um puoi tempo uscire dal novo, é tuo um tempo de posto, novos puoi stare avanços. lì. È un modo di dire voglio uscire dal posto dove sono per crescere. Eu não sei se vocês sabem, Non so se lo sai, há árvores ci sono degli alberi com 4, 5 mil anos, árvores. che hanno 4 o 5 mila anni. É o tempo da Europa. E questo è un tempo dell'Europa, il tempo dell'Europa. Nós precisamos ter a coragem de fazer um movimento. Noi dobbiamo avere come europei il coraggio di fare un movimento. Quando você caminha com o Senhor, Quando tu cammini con il Signore, você não deixa rastros, non lasci le você orme, deixa marcas. devi lasciare segni, non solo orme. Eu vou orar ao Senhor agora. Mi piacerebbe pregare per voi, O Deus que nós servimos é o mesmo. perché il Dio che serviamo è lo A stesso. palavra de Deus que nós temos é a mesma. La parola che abbiamo è la stessa, Mas eu quero que haja nesse lugar, nesse tempo, ma vorrei che ci fosse in questo luogo e in questo tempo tempo de alegria, un tempo di allegria, uma paz revigorante dentro de quella você. pace che viene da dentro di te. Eu estava dizendo ainda há pouco que nós nos realizamos é quando nós amamos, não é nem quando nós somos amados. Io stavo dicendo poco fa che noi siamo Nós temos realizzati necessidade quando de amar. amiamo e non quando siamo amati. Noi abbiamo il bisogno E di quando você amare. ama uma vida trazendo-a para Cristo, Mentre tu ami qualcuno, la porti a Gesù, há uma festa nos céus. c'è festa in cielo. E é preciso que nós façamos um movimento aqui. Noi É aqui dobbiamo que nós fare somos un chamados. movimento qui. O Deus que está nos céus é o Deus que está dentro de você. Il Dio che è in cielo è il Dio É che è preciso dentro que di você te. crie intimidade com Ele. Noi dobbiamo creare questa intimità con Lui. Nós não podemos ser aquele que
Numa história que tem no Rio de Janeiro que um homem que tinha um comércio no centro da cidade, Non possiamo essere come quell'uomo a Rio de Janeiro che aveva un negozio in centro città, acordava todo dia 5 horas da manhã, si svegliava ogni giorno alle 5 del mattino, levava seu almoço portava Mamma il suo cibo da casa para sua bodega, para seu negócio. e portava il cibo in negozio. E todas as pessoas que passavam, turistas que iam muito lá, E tutti i turisti che Ele passavano falava, di lì, você já foi no Cristo Redentor? lui diceva: ah, ma sei mai stato nel Cristo Redentore? Sei la statua che c'è a Rio? Você já foi no Pão de Açúcar? Ah, sei già stato al pane di zucchero? Ah, você precisa ir, é muito bonito. Monumenti Suba lá. turistici. Ah, devi andare lì. Você já foi em Copacabana? Ah, sei mai stato a Copacabana? É a praia mais bonita do mundo. Oh, la spiaggia più bella. Ele ficava sempre instigando as pessoas a ir conhecer as belezas da Lui cidade. invitava sempre le persone a conoscere le bellezze della sua città. Por 54 anos ele fez isso. E ha fatto questo per 54 anni. Um dia antes de falecer, Un giorno doente, prima di morire descobriu-se que ele não conhecia hanno Cristo Redentor. scoperto che lui non conosceva il pane di Não zucchero. conhecia o Pão de Açúcar. Non conosceva il Nunca Cristo tinha ido a Redentore. Copacabana. E non era mai stato in Copacabana. Tem muitas pessoas Ci sono molte persone que falam de Deus para outra pessoa, che parlano anche di Dio agli altri, mas não conhece Deus. ma non conoscono Dio. Não tem a presença do Senhor. Non hanno la sua presenza. Não acorda de madrugada para falar: Senhor, Non si svegliano durante la notte per dire: Signore, muda em mim o que precisa ser mudado. cambia dentro di me quello che devi Tira de mim o que cambiare. precisa ser tirado. Togli da dentro di me quello che deve essere E vem com a tua tolto. santa presença. Oh, vieni con la tua santa E presenza. coloca-me em novo tempo, em novo patamar. Portami in Quero ter uma intimidade contigo. in un altro luogo, in un altro livello. Voglio più intimità con te. Você não pode falar de Deus Tu non puoi parlare di Dio sem conhecê-lo. se davvero non lo conosci. Ser ainda hoje eu falei com Ele. E dire: ho parlato proprio oggi con Dio. Sono Essa stata noite eu con não lui. consegui dormir bem enquanto eu não levantei questa novamente notte non ho e potuto dobrei meus joelhos para o dormire. Senhor. Falei: Senhor, Ho Pai, dovuto alzarmi obrigado per pela pregare. minha vida. Ho dovuto alzarmi per dire: Dio, grazie. ainda hoje eu passei pela calçada, vi uma pessoa deitada no frio, dormindo Dice: na calçada. proprio oggi sono passato per la strada e ho visto una persona che era per terra. Nem tive olhos para ela. Non ho neanche avuto occhi per quella persona. Nós poderíamos ser um deles. Noi avremmo potuto essere uno di loro. Mas o Senhor, além de ter te achado, Ma il Signore non solo ti ha Ele te trouxe para trovato, casa dele. ti ha portato a casa sua Te colocou o nome de líder. e ti ha messo un nome. Tu Perché sei Lui precisa un di leader. você. Sai che cosa Dio ti sta dicendo? Toda Io ho bisogno manifestazione. di te. Toda manifestação do poder de Deus, Tutta la manifestazione della potenza di Dio. Ele usou alguém. Lui ha usato qualcuno per Ele fare usou uma questo. vida. Ha usato una vita per fare questo. Ele podia fazer um sopro e derrubar tudo, Lui avrebbe ou potuto construir tudo. soffiare e distruggere tutto. Mas Ele falou: eu ainda confio em você. No, eu ma lui ha preciso de detto: você. io mi fido ancora di te. Io isso- ho ancora bisogno di te. É que o sangue do Cordeiro cobriu todos os nossos pecados, Perché il sangue dell'agnello ha coperto i nostri para que peccati. nós vivêssemos uma vida Perché vivessimo com una felicidade, vita com alegria, felice, não momentos de allegre. felicidade, Non momenti di felicità, aquela que um remédio dá. quella che dà anche la medicina, momenti di felicità. Amém? Amen. Oh Deus Pai Dio Todo-Poderoso, Padre Onnipotente, eu tenho uma alegria muito grande ho una grande gioia nesse momento de estar neste lugar in diante questo de momento tantos di líderes. essere qui davanti a tutte queste persone, a questi Espero que a leaders. Tua palavra, Pai, Io prego che la tua parola, tenha sido um Padre, pequeno alimento para essas vidas. sia stato anche solo un piccolo Essas- alimento per questa vita. Essas vidas haverão de fazer diferença em outras vidas. E prego che loro facciano differenza nella vita degli altri, Famílias haverão de se unir mais. che le famiglie si uniscano di più. Esses líderes haverão de estar tratando de pessoas para que não haja separação Che de la casamento. leadership possa trattare, curare le persone perché non ci siano divisioni, Os filhos que daqui proverem che i figli spirituali não viverão os possíveis constrangimentos que vivemos. non vivano solo le difficoltà che abbiamo vissuto. Há um tempo novo de promessa da Tua palavra.
C'è un tempo nuovo di promesse nella E tua eu quero parola. abençoá-lo. Cada um desses que mudaram o seu lugar, que aceita essa palavra, que recebe essa oração, dizendo: Senhor, Io voglio muda, pregare per ognuno muda, che ha accettato muda para um questa tempo parola, novo. che possano dire: Signore, cambiami. Tudo que o Senhor tem dado a mim nesses 68 anos de vida, dê a cada um. Dio, tutto quello che Dê mi a hai insegnato prosperidade, in questi dê caminhos 68 novos, anni di vita, dai anche a loro la dê prosperità novas che hai dato a me. oportunidades. Mostra, Pai, em nome de Falli Jesus, vedere nel nome di Gesù caminhos novos. nuove strade, Faça novas vitórias. nuove vittorie E que haja na sua casa e che possono avere in casa loro o descanso, riposo, a paz pace e o fortalecimento e forza, para que sejam vitoriosos. perché possano De essere tal maneira que, como o Senhor tem vittoriosi. dado a mim, aonde colocaria as suas mãos, E così, proprio come tu dici, dovunque loro metteranno le mani, haja prosperidade, ci sia prosperità, haja vitória, ci sia vittoria, haja motivo de testemunho. ci sia motivo per la loro E testimonianza, que cada um que adentrar as suas casas e che ognuno che entrerà nelle perceba proprie que ali case há um lugar de paz, e possa comprendere che lì c'è un luogo porque o di Senhor faz pace morada nessa casa. e che il Signore può vivere lì. Eu os abençoo. Io voglio Eu os abençoo benedirvi, voglio para esse tempo benedirvi em nome de Jesus. per questo nuovo tempo nel nome di Gesù. Aleluia. Amém? Alleluia. Aleluia. Amém. Amen. Adesso Alleluia. prima che andiamo via faremo le nostre offerte, il servizio d'ordine sarà già pronto. E state lì, prima di salutare qualcuno prepariamo le nostre offerte e presentiamoci a Dio. Amém. Grazie al pastore Bispo Wellington. Tieni la tua offerta in mano che faremo una preghiera. Signore, grazie. Guardami qui. Tu sei il Dio dell'abbondanza, il Dio della gioia, il Dio che ci ha detto e insegnato oggi che se noi non prendiamo il luogo che tu ci hai dato, un cespuglio lo prenderà. Dì alla persona che è vicino a te: se tu non prendi il posto che Dio ti ha dato, tu che sei un albero, tu che sei un olivo, tu che sei una vite, tu che sei un fico, tu che sei un albero da frutto, se tu non prenderai il posto di guida che Dio ti ha dato, un cespuglio rovinerà la Chiesa di Gesù. Abbiamo imparato oggi che se noi mettiamo Dio al di sopra di qualsiasi cosa, noi avremo tanto tempo. Amen. Domenica sicuramente il Vescovo Wellington ci racconterà più la sua testimonianza, perché vogliamo che ci sia tutta la Chiesa per sentire la sua storia. Però avete visto 3 imprese, pastore di una chiesa e altre 13. E io ho domandato a lui, ho detto: come si fa? E mi ha detto: metto Dio al primo posto e il tempo si trova. C'è gente che non vuole curare gente, c'è gente che non vuole curare una cellula, c'è gente che dice no, devo studiare, devo lavorare. Lui ci sta dando anche l'idea contraria. Se tu metti i tuoi interessi prima di Dio, il tempo non lo trovi. Amen. Metti la tua vita sull'altare e inizia a vivere.